Buongiorno, sono Amedeo e questa è ATH. L'ultima volta, nell'ultimo video, abbiamo finito di vedere la prima fase del metodo ATH, ovvero le basi. Oggi iniziamo la seconda fase, ovvero il rispetto di base. Il rispetto di base è composto a sua volta da 3 step. Il primo step che vedremo oggi riguarda la desensibilizzazione, il secondo step riguarderà invece il rispetto della capezza, il terzo step invece riguarderà il rispetto dello spazio personale. Desensibilizzazione, quindi. Perché insegniamo ai cavalli, o meglio, perché lavoriamo sui cavalli con la desensibilizzazione? Questo ci serve perché il cavallo è una preda. Il cavallo è una preda e in natura, come abbiamo già visto, ha due possibilità. O fugge da un pericolo o combatte. Se non ha la possibilità di fuggire, combatte. E questo suo fuggire è dettato dall'istinto, però il cavallo nel corso dei millenni ha imparato anche a utilizzare la parte razionale della sua testa. Noi con la desensibilizzazione non faremo altro che allenare la parte razionale del suo cervello per portarlo a riflettere prima di agire istintivamente. A me piace parlare del cervello come un muscolo, come se dovessimo allenarlo, e se al cavallo diamo sempre la possibilità di utilizzare la parte istintiva, quella sarà la parte che andiamo ad allenare. Se invece insegniamo giorno dopo giorno a farlo pensare, a farlo ragionare sulle cose che incontra, sugli rumori che sente, sulle cose che vede, pian piano rinforzerà la parte razionale e le sue risposte saranno sempre più pensate, saranno sempre meno istintive, sempre più pensate. Questo per la nostra sicurezza, per il controllo sul cavallo e per il rispetto da parte loro su di noi. Come procediamo con la desensibilizzazione? Innanzitutto dobbiamo sempre procedere per gradi, non possiamo partire subito con delle cose troppo forti o con delle pressioni troppo esagerate per loro. Dobbiamo partire dal basso, dobbiamo partire da piccole pressioni, da piccole cose che, a cui lui subito risponderà con delle reazioni. Ma ricordiamo bene che noi dal cavallo vogliamo delle risposte, non delle reazioni. Per iniziare non ci basta altro che avere una lunghina abbastanza lunga. Utilizziamo una capezza di corda, la capezza d'addestramento che utilizzerò oggi ci serve per contrastare un eventuale tentativo di fuga, perché è molto probabile che ci possa essere. Alcuni cavalli sono estremamente reattivi, dobbiamo stare molto attenti quando facciamo questo tipo di lavori. Una volta fatta la desensibilizzazione di base che vedremo oggi, poi ci possiamo aprire la fantasia, possiamo desensibilizzare il nostro cavallo veramente a tutto. Ogni volta che vedremo il cavallo spaventato di qualcosa, da una moto, da una motosega, da una qualsiasi cosa, possiamo ritornare a lavorare sulla desensibilizzazione. La gamma di possibilità è infinita. Ma vediamo intanto come iniziare la base. Oggi lavoreremo con lui si chiama Leo Sugar Price, è un quarter di 14 anni ho deciso di utilizzare lui perché è molto reattivo, lui è molto impulsivo nelle reazioni, quindi diciamo che oggi lui per noi può essere un ottimo soggetto per vedere come lavorare. Allora, iniziamo facendo dei movimenti con la lunghina che per loro potrebbero generare della paura, quindi della fuga. Vedete che l'espressione sua in questo momento non è rilassato, non è fuggito, il che vuol dire che sta comunque utilizzando la sua parte razionale del cervello in questo momento. È rimasto qui, è rimasto a pensare, il suo istinto gli direbbe di scappare, ma lui rimane qui. Come vedete indosso dei guanti, questa è una precauzione che si impara con l'esperienza. Quando il cavallo fugge può dare delle tirate improvvise e se non siamo pronti rischiamo di farci del male, quindi per esperienza vi consiglio l'utilizzo dei guanti. Ok, quindi cominciamo muovendo la lunghina un po' attorno al suo corpo e vediamo le reazioni. Dove vediamo una reazione dobbiamo continuare a lavorare fino a che non otteniamo una risposta. Fate attenzione utilizzando la lunghina che non ci siano dei nodi sulla mano, perché nel caso in cui il cavallo dovesse tirare rischierete di farvi veramente male. Quindi cercate di tenere la lunghina senza che possa attorcigliarvisi sulle mani. Ok, cominciamo a buttargli la lunghina anche addosso.
Anche questo fa parte della desensibilizzazione. Per i puledri è ottima per insegnargli poi a mettere la sella, a cominciare a mettere il sottosella, poi la sella, poi tutte le cose che ci vorranno. Ok, qui vediamo che abbiamo un problema. Il cavallo mi fugge dalla lunghina sulle gambe posteriori, quindi io insisto, continuo. Ok, nel momento in cui lui si fermerà, io fermerò la mia azione, la mia pressione. Ok, si è fermato. Possiamo riposare un attimo. E riproviamo, ripartiamo da leggermente più su. E riproviamo il punto in cui lui aveva avuto una reazione. Vedete che questa volta non reagisce. Più punti tocchiamo del suo corpo, meglio è. Meglio lo abitueremo a varie situazioni, perché le situazioni possono essere infinite. Facciamogli passare la lunghina anche attorno alle gambe, perché in futuro, nel caso in cui dovesse rimanere impigliato, si possa ricordare di questa situazione e prima di reagire e farsi male, magari avremo qualche possibilità che si fermi a pensare. Questi sono esercizi ottimi anche per i cavalli nervosi, per i cavalli nevrili, insegnano a calmarsi, a gestire le loro emozioni. Non dimentichiamoci anche di desensibilizzare la faccia del cavallo, perché potrebbe succedere che una redine, una corda, qualsiasi cosa possa andargli sul muso. Ok. Un'altra cosa a cui dobbiamo insegnare il cavallo è lavorare con la frusta. La frusta non deve essere un sistema di punizione, ma deve essere un'estensione del nostro braccio. Quindi il cavallo la deve rispettare, ma non ne deve aver paura. Come facciamo a fare in modo che non ne abbia paura? Con la desensibilizzazione. Quindi cominciamo a muovere la frusta attorno a lui. Come vedete qua il cavallo comincia ad avere delle reazioni. Noi continuiamo. Ok, lui si è fermato, riposo un attimo e poi riprendo, pian piano avvicinandomi a lui. Deve capire che se io non ho richiesto nessun comando, la frusta in questo momento non ha motivo di punirlo. Ok. Ok, ogni movimento può aiutare la desensibilizzazione del cavallo. State bene attenti che alcuni cavalli potrebbero cercare di invadere il vostro spazio nel momento in cui effettuiamo questi esercizi, perché la paura li porta a cercare un luogo più sicuro e spesso cercano quel luogo sicuro nel nostro spazio, nel nostro posto, quindi cercheranno di occuparlo al posto nostro. Quando lavoriamo con le pressioni dei cavalli, come in questo caso con la desensibilizzazione, dobbiamo stare molto attenti ai comportamenti dei cavalli. I cavalli di solito quando lavorano sotto pressione assumono 3 tipologie di comportamento che dobbiamo imparare a riconoscere. All'inizio il cavallo comincerà con un avvertimento, di solito questo tipo di comportamento lo si vede dalle orecchie tirate indietro, il collo che si alza in segno di nervosismo, la coda che si muove in maniera agitata. Quando questi segnali non servono a far desistere l'addestratore o chi per esso sta lavorando dalla pressione che sta esercitando, allora il cavallo passerà a un avvertimento, a una minaccia.
La minaccia di solito spesso si vede da un tentativo di calcio, magari anche a vuoto verso il terreno, dal mimare un morso o altri atteggiamenti di questo tipo. Queste sono le ultime avvisaglie prima di un'azione vera e propria, che è la terza fase. In questa terza fase il cavallo attacca e quando un cavallo attacca molto velocemente e con molta forza. Molto spesso non abbiamo né il tempo né la capacità di reagire, quindi rischiamo di farci male. La bravura di chi lavora con i cavalli sta nel riconoscere queste tre fasi e nel saper agire sempre sul filo del rasoio, in modo da non rischiare, ma neanche di portare il cavallo all'esasperazione. Quindi impariamo a guardare bene le reazioni del cavallo, impariamo a guardare i loro atteggiamenti e a saperli riconoscere. Ogni cavallo ha un atteggiamento diverso e ha dei tempi di reazione diversi. Alcuni passano dalla prima alla terza fase veramente in un lampo, altri arrivano fino alla seconda fase, minacciano, ma non passano quasi mai all'azione. Impariamo a riconoscerli per la nostra salute e per il benessere del cavallo. Ora saliamo un attimo di gradino con la desensibilizzazione. Proviamo con dei sacchetti di plastica. Prima li agitiamo distanti e vediamo la reazione. Pian piano ci avviciniamo. Ok. A questa distanza vediamo delle reazioni, quindi ci fermiamo lì. Ok. Finché non vediamo il cavallo tranquillizzarsi. Ok. Qui abbiamo una reazione, quindi continuiamo. Vedete che il suo istinto sarebbe quello di venire nel mio spazio. Sta cercando di resistere al suo istinto in questo momento. E dobbiamo far capire che non c'è nulla che non va. Se ci siamo noi deve rimanere tranquillo. Non succede nulla. Cercate di guardare bene le reazioni e cercare di capire cosa sta per fare. Non vogliamo farci male, non dobbiamo farci male. Questa è la prima regola. Cerchiamo dove il cavallo ha delle reazioni e agiamo in base a quelle. Lavoriamo lato destro e lato sinistro allo stesso modo, perché una cosa fatta sul lato destro non vuol dire che sia presa per il lato sinistro, quindi dobbiamo sempre lavorare lato destro e lato sinistro. Ok, abbiamo trovato un altro punto dove lavorare. Continuiamo. Deve capire che la sua risposta è la soluzione. Il suo reagire non lo porterà a liberarsi dalla pressione, dal disturbo del sacchetto, ma solo la sua risposta. Ok, si sta calmando. Proviamo a dargli un premio e proviamo a riavvicinarci. Ok. I cavalli non sono mai né troppo vecchi né troppo giovani per lavorare sulla desensibilizzazione. Anzi, fa bene ai cavalli di una certa età ogni tanto ripassare qualche esercizio di desensibilizzazione. È un buon esercizio per loro. Molto bene.
Un altro esercizio che vi posso consigliare sulla desensibilizzazione, se avete un panno ma anche un telo in nylon, cominciate a muoverlo attorno a lui, perché nella vostra vita di scuderia capiterà spesso che ci saranno oggetti che si muovono improvvisamente attorno al vostro cavallo. Muovetelo, fate passare sulla testa, dategli un attimo di cecità in modo che lui non possa vedere cosa sta succedendo. In questo modo lo preparerete anche alla coperta, quando metterete la coperta da sopra la testa. E anche qui cerchiamo di toccarlo, di strofinare questo telo in tutte le parti del suo corpo, a destra, a sinistra, davanti. La desensibilizzazione quindi sono tutti quegli esercizi che portano il cavallo a pensare, che portano il cavallo a non agire in maniera istintiva, ma agire in maniera razionale. Adesso butterò questo telo a terra e vedremo quale sarà la sua reazione. Anche questa è una desensibilizzazione. Una desensibilizzazione è quello che potrebbe trovare sul terreno. Lo portiamo al telo, ma vedete è scettico. Manteniamo la pressione. Gli facciamo capire che quando non va sul telo lavora, quando invece si avvicina lo lasciamo riposare. Ok, sta cominciando a toccarlo. Vedete che dandogli fiducia, facendolo lavorare lontano dall'oggetto del pericolo, il cavallo, oh, ok, ci ha messo il piede sopra. Il cavallo pian piano imparerà ad affrontare le sue paure, che sia acqua, che sia un telo, che sia una qualsiasi cosa. Quando in passeggiata, ma anche in campo, in giro per il maneggio, ci ritroviamo di fronte a un ostacolo di cui il cavallo ha paura, possa essere una pozzanghera, un corso d'acqua, un tombino, qualsiasi altra cosa, tanto più ci concentreremo nel voler passare quell'ostacolo, tanto più il cavallo si rifiuterà, tanto più ne avrà paura. Quello che dobbiamo fare, come abbiamo visto, come stiamo vedendo in questi casi sulla desensibilizzazione, è andare via dal problema, lavorare distanti dal problema e poi ritornare. Questo perché? Perché il cavallo così associerà che distante dal problema ci sarà del lavoro, mentre vicino al problema lui troverà del rilascio dalla pressione e pian piano cercherà di trovare sempre più rilascio di pressione affrontando l'ostacolo e sarà una sua volontà l'affrontarlo e non un obbligo, non una forzatura. Perché quando abbiamo una forzatura, alla fin fine il cavallo lo passerà quella volta, ma la prossima volta ne sarà ancora più terrorizzato. Quindi dobbiamo fare in modo che il cavallo comprenda che distante dall'ostacolo, distante dall'oggetto di cui ha paura, troverà del lavoro, mentre sull'ostacolo ritroverà del rilascio della pressione, quindi del riposo e quindi mentalmente sarà molto più disponibile ad affrontare la sua paura, il suo terrore. Molto bene. Vedete che adesso non lo guarda praticamente più. La prima volta non aveva assolutamente intenzione di passarci, adesso passandoci non lo guarda più. Esercizi sulla desensibilizzazione, come dicevo prima, ce n'è un'infinità, sono aperti alla nostra fantasia, ma cerchiamo di essere sempre molto attenti alle sue reazioni perché potrebbero essere veramente pericolose. Quindi lavoriamo sempre con una pressione crescente partendo da piano fino a salire sempre di più e il cavallo deve accettare ogni singolo scalino di pressione su cui lavoriamo. Quindi
cercate di ricordare anche questa similitudine. Il cervello del cavallo è come un muscolo, se alleniamo la parte razionale avremo un cavallo che pensa prima di fare una qualsiasi cosa, prima di rispondere a uno stimolo esterno. Se invece lasceremo che il cavallo risponda sempre istintivamente, la parte del cervello su cui lui lavorerà sarà sempre quella e quindi sarà più portato a reagire che a rispondere. Bene, per oggi per questo sulla desensibilizzazione è tutto e ci vediamo al prossimo video.